il pentolaio si pentolaio valeriano falsini fausto mi chiamava valerio bravo figliolo bravo questa è la mia occasione e poi tu lo sai quante cari ho fatto quanta fatica quanti sacrifici per arrivare fino a qui per me la bicicletta è tutto ma che si può chiedermi di andare piano che ti chiedo io di smettere di respirare qui ragazzo c'ha carattere buonasera signor Toppi mi chiamo Fausto chiamoci del tu fra ciclisti non si fanno cerimonia grazie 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 grazie